No, I'm not a writer. Cane, digli che oggi qui è tutto un abitare. E oggi abitiamo, più o meno, bam, tipo in una chiesa, in un prato. Ah, c'è anche il fiume. Bello bello da abitare qua. Cane, andiamo a abitare? Dai. Hop. E niente, adesso bisogna stare al guinzaglio perché il CP arriva sparato e mi va in acqua. E io cosa faccio? Resto senza CP, il che sarebbe anche giusto perché è la selezione naturale. Però io ci sono affezionato al CP. CP, anche se sei stupido e cattivo ti voglio tanto bene. E allora ti tengo al guinzaglio. Qua amici sono le waki, ma più che waki mi sembrano tori questi, Mi ci guardano anche un po' così. Wow, allora vabbè, io non ho... cos'è un scoiattolo? Io non ho portato... Che è che fa così? Pi. Non ho portato lo zoom, no? E non posso riprendere, però è pieno di uccellini, molto bello. Ah, il silenzio. Che questa sia una stradina, però non passano macchine. Noi siamo proprio in mezzo a niente. Beh, oddio, attenzione, lì c'è anche un cane. Vabbè, tanto CP è sotto controllo. CP è impegnato a guardare le waki, vero CP? A te interessano queste waki, ma adesso le chiamiamo, vediamo se è possibile di fare un discorso assieme a queste waki. Ciao waka! Oggi ragazzo non c'è meta fissa, continuiamo ad andare in giro per la Slovenia col CP che rimuove la quiete. Avremo varie soste da questa bellissima chiesetta che abbiamo trovato sulla cima di una collina dove ai piedi trovi l'Isonzo, le nostre amiche wake, sì. Un cimitero dove ci siamo fermati a passare un po' di tempo. E tanto silenzio che tu non senti perché io ti parlo sempre sopra, perché d'altronde è un canale un po' così. Guarda che arriva la waki a salutarti, Amy, e dice: chi è sto brutto cane qua? Ciao waki, che bella, la waki, dagli un bacino alla waki, dagli un bacino alla waki. Tu hai visto il bau adesso? Ciao wakina, buongiorno. Ti do un carezzo, aspetta che gli diamo un carezzo. E tu sei interessata al mio CP e a me niente. Waki, guarda che bello, quanto bella sei. Sei come un cane grande, Vieni qua. Dai, niente, non vuoi? Che hai paura del mio CP? Ma no, non fa niente il CP, i cani sì. Ma le mucche, guarda che bello. Ciao waki, che bella. Hai visto? Sono grandi queste waki. Vero Amy? Sono come dei cani però grandi. Hanno paura di me, si vede che l'uomo le ha picchiate. Hai visto? Io non vi faccio niente. Sì. Non vi mangio neanche. È di CP che devi aver paura, lui sì, per fargli le crocchette, le scatolette a lui bisogna uccidere le waki, ma purtroppo è una specie di, tra virgolette, legge naturale, forzata senz'altro, però capite waki, digli cane, in natura il cane si sveglierebbe e si prenderebbe i pesci, i topi e quelle robe là, che le waki, digli, così grandi, io al massimo gli mordo un po' le caicie e gli do un bacino. Cane, cosa ti inciucchi? Cosa mangi? Mangi sempre le schifezze, tutto quello che trovi per strada mangi. Voi siete interessate al mio CP. È un CP interessante, lo so, per carità, è un po' così, ha il suo carattere, sì, digli, annusaci. Mi guarda che ti stanno un po' chiamando, vedi? Sei un po' maleducata, ti vogliono annusare, vedi? Che cane sustego, guarda, guarda. E lei gli fa vedere che lei bruca l'erba, come loro. E loro invece gli fanno vedere che vogliono annusarsi come lei. Cioè c'è stato uno scambio di ruoli, insomma. Guarda, loro la seguono, fanno di tutto perché vogliono annusarla e lei invece ne sbatte un cazzo. E fa finta di niente, guarda avanti perché dice: voi siete più grandi,
E lei è sempre così, anche quando trova lani o altri tipi di cani abbastanza più grandi. Adesso magari fa la figa perché è dietro la rete, no? E cosa gli fa? No! La Waki è tanto carina, poverina. Sei un cane puttana. Cane prostituta, no. Povera Waki. Tanto carina, tu gli dai i pizzicotti. Guarda che ti vedo che alzi i denti. Ti vedo. Perché tu sei sempre così anche coi cani. Fai tanto la buona, dopo da sotto il tavolo io ti vedo che avete sbagliato tutti e due. Ti vedo che tiri su i denti ai cani, a tutti quanti, vedi? Appena uno ti guarda, si avvicina, tu, tac, dentini. Non si fa così! Bisogna socializzare con quelle Waki, dai! CP! Che bei posti, eh? Ah, guarda, ci sono anche due panchine per contemplare il panorama. Davanti al cimitero, perfetto, che ogni volta i cimiteri non rompono mai un cazzo, stanno tutti buoni, tranquilli. E in mezzo a questa chiesa un po' ancestrale con lo sfondo dei monti, bello, tutto molto bello. Queste Waki, sono delle Waki grandi queste. Guarda quella, ti guarda con la stessa faccia a cazzo che fai tu, guarda, vedi, con gli occhi tutti così un po' spalancati. La testa un po' sbilenca, come per dire ti guardo e non ti guardo. Questa invece è più carina, guarda che carina, che occhioni dolci che ha questa qua, e che poverina, non si può avvicinarle perché hanno il recinto elettrificato. No, tata, no, lascia stare. No, che ti prendi la scossa. Dopo io bestemmio e viene fuori il prete alla chiesa a chiedermi spiegazioni. Sì, è ora di sistemare la catena della bici. Che qua in Slovenia, ragazzo, tenetelo a mente, è strapieno, cioè dipende da che zona, io sto parlando della zona Tolmin, Caporetto, ti ho detto quella zona lì che serve la parte nord-ovest per intenderci, no? E lì è strapieno di queste piste ciclabili, sicuramente anche tutte nelle altre parti della Slovenia, però qui proprio te la godi, ma te la godi fuori maniera. Poi vedi, parti belle sono, diciamo, lì a nord dove ci sono le montagne. Io andavo nel Triglav con la tenda, e che se andarci in moto e in smart era un conto, col camper sinceramente non riesco a far mente locale, se ce la posso fare. Mamma mia, hanno di quei cordi che sono grandi come polastri, cioè se lo vede mia nonna lo fa in teccia, guarda che è enorme, è come una gallina proprio, incredibile. Io credo che ero più o meno qua. Ma sì, è bello così, cioè un canale senza regole, no? Anche perché in fondo già questa gita era senza regole, è stato un cazzeggio unico e un po' col discorso che sapevo di aver già 50.000 video da montare, ho tirato fuori poco la GoPro e la reflex e ho filmato proprio quelle cose che mi avevano colpito. Oh, l'abbiamo sfogato un po' questo CP. No, Fauciuccia adesso che ha sentito, si è sentita presa in causa e ha detto no, io sono tutta a che punto, che faccio, che brigo. E guarda cosa c'era là sopra, non mi ero accorto. Un altro castello, è pieno di castelli in Slovenia, una roba incredibile. Che bella questa casa, questa abitazione che ha un bel giardino, vedi? Che bel giardino che abbiamo. Cane, andiamo a rilassarci un po' in giardino giù noi, fammi vedere. No, lì c'è gente nel mio giardino. Cosa fate nel mio giardino? Ste casa vostra? E noi andiamo qua. Qui c'ero già stato, con i zingani e il Vecchio Van Life, e ci eravamo un po' accampati qui. Io mi ero già messo la macca, no? Giusto il tempo di posizionare la macca che tac, è arrivato l'ometto e gli ho detto niente, dovete andare via. Sai, vedi? Quando uno si sveglia e decide tutto questo appartiene a qualcuno. Questo fiume che vedi, tu mi chiederai cos'è, dove sei? Beh, ti posso dire che questo è l'Isonzo, il fiume Isonzo. E per il dove sono non ho neanche fatto la puntina, accidenti ragazzi. La prossima volta che ci passo senz'altro te la faccio. Però intanto puoi startene qui a guardare questo spettacolo indescrivibile. Guarda, anche CP era rimasta colpita da questa imponenza, no, del fiume, della corrente, che
che spingeva e diceva anche lei in qualche modo, a modo suo, wow.